E ora due chiacchiere sulle auto col professor Tico De Paperis Il professore, e cioè io, dimostrerà come trasformare questo vecchio ammasso di ferraglia in una macchina super veloce e super moderna Questa auto è così veloce che arriverete prima di partire Osservate, salve, vedete, sono già tornato e non sono ancora neanche partito Macchina! Questa non è la tua macchina Max è abbastanza responsabile per avere una macchina Ma certo che lo è Pazzo di una macchina Pazzo di un fanatico Max è un adolescente molto maturo Puoi scommetterci Gaga, dopo il prossimo cartone, poco a voi Grandioso, Minnie Oh, un amo via, non è aria Tassi via qua Montate, vi guido io Uscita Possiamo dire addio al numero musicale Topolino, Minnie, mi dispiace È che questa macchina Ehi, come è stato quel rumore? E mio padre si arrabbierà moltissimo Non ti preoccupare, ti aiuteremo noi Ciao, Pippo Sai, stavamo giusto parlando di te con Max Oh, e perché penso che vogliate nascondervi la macchina che Max ha appena distrutto? Non è così che si dimostra di essere responsabili Niente macchina per adesso Per nessuno di voi Ed ora ecco un cartone smacchiato e tirato al lucido Lavatori d'auto Ehi, telefono! Rispondo io! Pronto? Pronto? Come dices? Non riesco a capirla Oh, questi telefoni Autolavaggio, laviamo le auto Bene, era ora che arrivaste La mia auto è tutta sporca A me sembra pulita Oh sì, davvero, eh? E questo come lo chiami, eh? E quest'altro? E quest'altro? Forse voi lo chiamate pulito? Sì, signora Sì, signora Cioè, no, signora Sarà meglio per voi che sia perfetta quando torno dal pranzo Altrimenti Altrimenti cosa? Altrimenti Altrimenti Questo! Un minuto di silenzio per il secchio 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 Il mio straccio buono Il mio guanto buono Oh, il mio altro guanto buono Non c'è più Qui macchia, qui macchia Presa E resta lì Una macchia dura È il momento della lucidatrice Oh, io È sfuggita una macchia Ci deve essere un modo per togliere queste macchie Pensa, pensa Ci sono La macchina sarà pulita in un lampo Problema risolto Lava auto, distruggi auto Un minuto di silenzio per il secchio Un minuto di silenzio per il secchio C'era meglio che sia perfetta Quando torno dal pranzo Altrimenti Ti ammettiamo solo qui Sì E ci farà a polpette Aspettatemi Torno subito Autoricambi Autosalone Vendiamo auto Pulitissimo Vedrete, non se ne accorgerò nemmeno Cosa? Che cosa avete fatto alla mia macchina? Ah, si è ristretta la vandola? Ve la do io una ristretta Me la pagherete Mi manderò gli avvocati Rimpiangerete di essere nati E punciati con... Si è ristretto la vandola Rimpiangerete di essere nati